L'imprenditore anche che vuol fare una donazione per una scuola paritaria, penso in particolare a quelle materne, la può fare e può accedere direttamente a un molto forte credito d'imposta. La scuola che riceve documenterà di aver ricevuto la donazione e girerà il 10% di questa donazione al Fondo Perequativo Nazionale. Si chiama School Bonus ed è una delle voci del bilancio statale legato all'istruzione, ma è soprattutto l'esempio di autonomia scolastica, dove per la prima volta il denaro versato non va a Roma per poi tornare agli istituti, ma al contrario solo una parte viene versata allo Stato per sostenere le scuole italiane più in difficoltà. Una decisione attesa da tempo dal mondo delle paritarie. È una boccata d'ossigeno a cui tutte le scuole d'Italia, comprese ovviamente quelle del Veneto, necessitavano, perché purtroppo il tema della scuola pubblica non statale è un tema scottante. Decisioni che definiscono anche il ruolo stesso delle scuole parrocchiali. Appostando 50 milioni in più per il 2017 per le scuole dell'infanzia. Non è questa l'unica conquista per il mondo delle paritarie. È importante anche il segnale sul fronte del raddoppio dei fondi per il sostegno ai disabili, che arrivano nel 2017 da 0 nel 2016, nel 2017 a 24-25 milioni. Segnali importanti, per l'esempio Veneto di federalismo degli asili, che copre il 65% delle materne in regione, ma che è fortemente penalizzato rispetto ad esempi molto vicini. Per un bambino del Veneto che frequenta la scuola materna paritaria, le risorse pubbliche a disposizione, quelle che mette lo Stato, la Regione e il Comune, sono circa un po' più di 1.000 euro l'anno. A Trento un bambino che frequenta la stessa scuola materna paritaria della FISMA ha a disposizione dalla provincia 7.000 euro l'anno.